Dava! Sorso? Stanno saltando a porto? More, andiamo a cercare di qua. Sì, sono andato a porto di qua. More, ti alluare di qua. Se stanno andando a porto, da lì va. La panchina sta saltando. More, devi andare indietro. No, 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 no! Prendetevi! Dio, prendetevi! Ho' un po' cotte. Zitta! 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 Dio! Maria! tu sai che stiamo prontando? la corda saldranno sta cascando le camera la corda saldrà la corda saldrà la corda saldrà la corda saldrà Grazie a tutti. Amore, ci vuoi chiamare a te e a mia madre? Ci vuoi dire che siamo rimasti qua? Grazie a tutti.